Per la prima volta calano gli arrivi di turisti a Venezia, il dato non ancora quantificabile segnala un'inversione di tendenza netta rispetto ad un anno da record come il 2017. E intanto si moltiplicano i nuovi hotel a Mestre, troppi secondo il consigliere comunale del PD Nicola Pellicani che attacca, Mestre rischia di diventare una città dormitorio. Brugnaro Show a Milano alla convention di Forza Italia, il suo racconto dell'efficienza dei vigili urbani veneziani che riescono a correre al pari dei nigeriani indigni alla CGIL, ha descritto un film horror. Troppi interrogativi sul principio di incendio alla Fenice di lunedì scorso sotto accusa del sistema di sicurezza interno. Il Movimento 5 Stelle interpella il sindaco, vogliamo sapere cosa è accaduto. Assume contorni poco chiari la vicenda denunciata da una giovane di Spinea. La ventenne sarebbe stata rifiutata ad un colloquio di lavoro a causa del colore della sua pelle, ma il suo racconto non troverebbe riscontro. Prima tappa del Vaporetto Rosa per la prevenzione del cancro alla mammella. A San Giuliano l'appello alle donne, non trascurate lo screening. Sport, basket, la Reyer apre vittoriosa sia pur di misura la prima di campionato contro il Torino, soddisfatto coach Del Raffaele. Edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Apriamo dunque con il turismo perché rallenta l'invasione di turisti a Venezia. Le stime della regione per il 2018 registrano infatti per la prima volta un leggero calo degli arrivi. Quest'anno Venezia una leggera flessione l'ha avuta, mentre cresce per esempio la provincia di Treviso o la provincia di Vicenza. Per la prima volta da moltissimi anni calano gli arrivi a Venezia. Il dato rivelato dall'assessore regionale al turismo Federico Caner non è ancora quantificabile con esattezza perché riferito alle stime per l'anno in corso, ma l'inversione di tendenza, pur rispetto a un anno da record come il 2017, sarebbe netta. Ai veneziani non dispiace di sicuro, devo dire che io a volte vengo a Venezia anche per motivi personali, non solo per lavoro, ed effettivamente il flusso turistico è notevole e posso capire anche l'arrabbiatura dei veneziani. Per questo dico che secondo me il turismo è importante, però va gestito, in primis secondo me la gestione delle grandi navi, perché effettivamente scaricare in massa in una giornata migliaia di persone qualche problematica lo può fare, quindi il turismo diciamo nautico, cioè derivante dalle crociere è importante, però va gestito e su questo si sta anche lavorando assieme al Ministero. Continuano invece a crescere nel 2018 alcune destinazioni alternative rispetto a quelle tradizionali. La provincia di Belluno sta registrando un più 6,7% di arrivi e un più 2,6% di presenze. In aumento anche i territori di Treviso e Vicenza. Nel Veneto in generale si registra un lieve calo degli arrivi e un lieve aumento delle presenze. Quest'anno è un anno di stabilità, diciamo, però un anno di stabilità tenendo conto che veniamo da 4 anni di crescita consecutiva, tra l'altro con un 2017 che è stato veramente il boom record con 70 milioni di presenze e circa 19 milioni di arrivi. I dati sono stati diffusi dalla Regione in occasione della 17ª edizione di By Veneto, il workshop internazionale del turismo che ha visto radunarsi a Mestre 263 imprese venete per un totale di circa 450 operatori e 200 buyer internazionali provenienti da 45 diversi paesi. Il turismo resta la prima industria in Veneto con 17 miliardi di fatturato su un PIL regionale di circa 150. E nel frattempo il consigliere del Partito Democratico Nicola Pellicani ha presentato un'interpellanza urgente al sindaco sui nuovi hotel in zona stazione a Mestre. Nuovi hotel a Mestre in zona stazione che faranno lievitare i posti letto nell'area dagli attuali 2.100 a circa 9.000. L'aumento del traffico, la gestione del trasporto pubblico sono i quesiti dell'interpellanza urgente che il consigliere PD Nicola Pellicani ha presentato al sindaco. Per chiedere cosa intende fare sulla questione della mobilità e dell'accoglienza di questa massa di turisti che a brevissimo, tra un paio d'anni, arriverà nella zona della stazione, dove si passerà da 2.100 presenze a 9.000 presenze. Ecco, c'è un problema di gestione adesso, al di là del fatto se fosse giusto o meno di costruire tutti gli alberghi in quella zona, che secondo me è un'esagerazione perché non farà altro che aumentare la pressione turistica sulla città di Venezia, ma dobbiamo affrontare l'emergenza, perché di questo si tratta. Allora, sul piano della mobilità, il trasporto pubblico, il trasporto privato, ancora non è stato fatto nulla e io credo che il rischio è che se non
prepariamo con anticipo, e ormai i tempi sono strettissimi, un piano per il trasporto pubblico, per il traffico privato. Mestre rischia di diventare una città dormitorio di turisti nel caos del traffico. Non solo, Pellicani sottopone al primo cittadino anche la questione dell'accoglienza dei turisti. Anche la città di Mestre questi turisti deve prepararsi ad accoglierli. Questa può diventare anche un'opportunità e dobbiamo quindi fare al più presto un piano di rigenerazione urbana, chiamiamolo così, degli assi che portano dalla stazione al centro di Mestre, quindi via Piave, via Cappuccini e Corso del Popolo, per cercare di portare quella parte di turisti che non andrà sempre a Venezia in centro, e le attrazioni ci sono, l'M9 che nascerà tra poche settimane ormai, perché il 1° dicembre sarà inaugurato, tutto già il distretto culturale della città, e questo può essere un'opportunità anche per il commercio, per gli esercizi pubblici, ma questo dobbiamo però creare un progetto, e per farlo, per finanziarlo, secondo me andrebbe destinata la tassa di soggiorno che arriverà da questi nuovi turisti. Hanno suscitato polemiche le parole del sindaco Brugnaro a Milano durante la convention di Forza Italia. Il sindaco ha definito Batman i vigili del comune per come seguono, ha spiegato, i nigeriani in fuga. La replica della CGIL che ha detto: pensi alle cose serie. Abbiamo fatto le selezioni per vedere se sapevano correre, se sapevano tirare sui pesi, se sapevano saltare. Qualcuno può ridere come è successo, e fa ridere questa cosa, però adesso quando un nigeriano scappa e fa 5 km, i nostri 2 vigili giovani si prendono il cappello in mano con la pistola e il manganello, 5 km, questo si ferma, il nero si ferma, con la lingua fuori e fa: ma chi sia? Siamo Batman! Sono le parole del sindaco Brugnaro intervenuto sabato a Milano a una convention di Forza Italia con altri primi cittadini, affrontando il tema della sicurezza. Intervento poco gradito alla CGIL. È iniziata la campagna elettorale per le prossime amministrative e il sindaco gira l'Italia, anziché per parlare dei gravi compiti importanti che avrebbe la polizia locale, controllo dell'abusivismo, del commercio, problemi seri, pensiamo a bed and breakfast, il turismo, insomma compiti molto importanti, si diverte a raccontare un film horror in cui sostanzialmente i vigili del comune dovrebbero essere costretti a fare i vigilantes notturni alla ricerca della criminalità. Noi invece vorremmo vedere un sindaco che parla di come la polizia locale è uno strumento di controllo del territorio e di attenzione per difesa di chi? Dei cittadini, e non certo per temi come la sicurezza che dovrebbero essere consegnati alle forze dell'ordine. Ma il primo cittadino non sembra d'accordo. Li abbiamo selezionati, ha proseguito, per vedere se sapevano correre, saltare, tirare su pesi. Ma secondo noi i vigili sono umiliati, perché l'idea che il vigile sia semplicemente un corridore, qualcuno che deve garantire dei tempi di percorrenza a cronometro, no? Come ha giustamente richiamato il sindaco nelle sue idee di pubblica amministrazione e di polizia locale, umilia invece professionalità, perché il controllo del motondoso, il controllo del commercio servono competenze e qualità che la polizia locale di questo comune che ha, e che non c'entra niente né con i fare Batman né con fare Rambo, che non servono a difendere quello che serve alla città e a difendere i servizi che i cittadini vogliono. Secondo Giordano, ciò su cui dovrebbe puntare l'amministrazione è altro. Serve investire su una polizia locale che presiede il territorio, e serve investire sui servizi pubblici, perché quando Brugnaro si vanta che i dipendenti pubblici siano passati da 3.000 a 2.700 e tutto non è cambiato, tutto è rimasto immutato, racconta una grande bugia alla città, perché ridurre i dipendenti è servito solo a ridurre i servizi, pensiamo nei servizi educativi, all'anagrafe, allo stato civile o in quelle che erano le municipalità. Questa amministrazione ha scelto di chiudere i servizi vicino ai cittadini nel territorio per ridurre il personale. Critiche a cui risponde punto per punto proprio l'assessore alla polizia locale Giorgio Deste. Almeno per quanto riguarda i vigili, nessuno ha mai assunto quanto noi. Così l'assessore veneziano alla polizia locale Giorgio Deste risponde alle critiche della CGIL sulle presunte carenze di organico tra i dipendenti di Cafarsetti. Sono circa 200 i nuovi assunti, e questo è anche per dare spazio a nuovi giovani che naturalmente hanno risposto a caratteristiche specifiche nei bandi che si sono sostenuti, e quindi quello che gli è stato somministrato in termini di formazione certamente è semplicemente allineato a quelle che sono le altre forze di polizia. In questa strada noi siamo oramai parecchio avanti. Un
Un percorso di assunzioni e formazione, garantisce D'Este, che continuerà anche in futuro. Io mi auguro che il nostro sindaco anzi possa aumentare il numero degli agenti di polizia locale, perché naturalmente non si parla solo di coprire quelli che sono i servizi di carattere operativo, ma anche di genere amministrativo. Per il resto, conclude l'assessore, non è scritto da nessuna parte che il numero dei dipendenti debba raggiungere il massimo consentito dalla legge. Se con un'amministrazione più efficiente si può abbassare il costo del lavoro, tanto meglio. Io credo che non si tratti propriamente di dover arrivare appunto a toccare i limiti concessi. Io credo che si debba guardare la pubblica amministrazione come una realtà che invece deve lavorare, deve essere efficiente ed efficace. La cronaca, la notte scorsa intorno alle 3:30 i vigili del fuoco sono intervenuti in via Gorizia a San Donà per l'incendio in una bancarella di dolciumi della Sagra Madonna del Rosario, coinvolte 2 bombole del gas GPL di cui una esplosa, nessuna persona fortunatamente è rimasta ferita. La squadra arrivata dal locale di staccamento ha spento il rogo che ha completamente distrutto la bancarella. Il nucleo NBCR intervenuto da Mestre ha provveduto alla bonifica della seconda bombola coinvolta nelle fiamme. Le cause dell'incendio sono ora al vaglio dei tecnici dei vigili del fuoco, le operazioni di soccorso sono terminate dopo circa 3 ore. E sono ancora invece troppi gli interrogativi senza risposta sul principio di incendio alla Fenice che il Movimento 5 Stelle elenca uno dopo l'altro in una interpellanza firmata dalla consigliera Sara Visman. Perché la macchina della sicurezza interna del teatro non ha funzionato, chiede, e ancora che cosa è accaduto veramente. Abbiamo interpellato il sindaco perché venga a relazionarci in commissione su quello che è successo. Come socio fondatore della fondazione che gestisce appunto il teatro abbiamo la necessità e anche il diritto di sapere come è andata effettivamente. Una settimana fa l'incubo del rogo che distrusse la Fenice di Venezia si è materializzato di nuovo e poco importa che stavolta fortunatamente si possa parlare di tragedia sfiorata, perché lunedì scorso qualcosa nella macchina della sicurezza interna dello storico teatro si è inceppato e ora il Movimento 5 Stelle vuole saperne di più. Che se è vero che non ha suonato un allarme, se è vero che non c'è un sensore che sente il fumo, se è vero che un locale che doveva essere a tenuta stagna aveva le finestre aperte e non è potuto funzionare come doveva, le responsabilità c'è di qualcuno. Preoccupante, sostiene la consigliera Visman, che pure il soprintendente del teatro abbia detto siamo stati fortunati. Sicuramente ci sono delle inadempienze, cioè o è un errore umano e allora capiamoci chi ha sbagliato, oppure qualcosa non sta funzionando nella gestione. Durante i soccorsi di lunedì scorso 2 pompieri sono rimasti lievemente intossicati. Il sindaco Brugnaro non ha ancora detto nulla e ci aspettiamo che entri nel merito della vicenda, aggiunge la rappresentante pentastellata. È andata a fuoco già 2 volte e non vorremmo mai ci fosse una ripetizione di questo rogo. Tra l'altro l'ultima volta noi abbiamo avuto un aiuto enorme dal resto del mondo, tutti hanno donato qualcosa, che figura ci facciamo di fronte a queste persone? Assume contorni poco chiari la vicenda denunciata da una giovane di Spinea. La ventenne sarebbe stata rifiutata ad un colloquio di lavoro a causa del colore della sua pelle, ma il suo racconto al momento non troverebbe riscontro. La solidarietà le è arrivata ai massimi livelli istituzionali. Il sindaco di Venezia, dopo averle porto le scuse a nome della città, l'ha invitata al Taliercio per assistere in prima fila alla partita della Reyer. E Judith Romanello, che nelle fila delle giovanili della prima squadra di basket di Venezia ha militato per alcuni anni prima di dedicarsi all'atletica, non si è sottratta. Fisico statuario, una fascia prestigiosa conquistata alle finali di Miss Italia di qualche anno fa, la poco più che ventenne è stata catapultata nel tritacarne mediatico a causa di un suo post e denuncia pubblicato su Facebook su un presunto colloquio di lavoro fallito a causa del colore della sua pelle. Questo episodio l'ho voluto raccontare non per fare la vittima, non per mettermi al centro dell'attenzione, non per le visualizzazioni, io voglio far riflettere, perché semplicemente quello che deve vergognarsi qua non sono io, ma il datore di lavoro, perché è lui che deve farsi una buca e scavarsi e deve fare una buca e buttarsi dentro, non io. Perché io sono arrivata là col sorriso, con la voglia di presentarmi, di mostrare il curriculum.
In questo estratto del video pubblicato su Facebook, Judith stigmatizza il comportamento del titolare di un ristorante veneziano che l'avrebbe liquidata in malo modo. Ma il racconto della giovane non trova riscontro e allora i leoni da tastiera si sono scatenati. Non ci sarebbe possibilità alcuna di rintracciare il ristoratore. Nel telefono della ragazza non è rimasta traccia del numero trovato su subito.it, dove sarebbe stato letto l'annuncio di offerta lavoro. A Spinea, dove Judith vive con la sua famiglia, nessuno vuole commentare la vicenda. Non lo fa neppure il sindaco, che abbiamo contattato per sapere se la storia raccontata dalla giovane concittadina ha favorito una qualche iniziativa di aiuto nella ricerca di lavoro. L'auspicio, al di là dei dubbi che il mancato accertamento della veridicità della vicenda ha sollevato, è che Judith possa comunque trovare la sua strada da percorrere con serenità. 3 donne sono rimaste ferite, una delle quali accompagnata all'ospedale in gravi condizioni in un incidente stradale accaduto questa mattina ad Annone Veneto. Nello schianto sono rimasti coinvolti un autocarro e un'auto. L'impatto frontale è stato violento. Le 3 donne, mamma e 2 figlie, viaggiavano a bordo di una Volkswagen Charan e sono state soccorse dagli operatori del 118. Sul posto sono intervenuti anche i vigili del fuoco per la messa in sicurezza della carreggiata. I carabinieri hanno eseguito i rilievi di legge per ricostruire la dinamica dell'incidente. Adesso ci fermiamo per qualche minuto di pubblicità, tra poco. Di nuovo in diretta con le notizie da Venezia e provincia, la politica, perché da sempre su posizioni laiche verso il tema dell'aborto il governatore del Veneto Luca Zaia difende la discussa mozione dal Consiglio Comunale di Verona sull'aborto. Il governatore dice non è in contrasto con la legge 194. Io ho un approccio molto laico e penso che ognuno risponda alla propria morale, alla propria etica e alla propria idea. E dico, oggi c'è una legge e va applicata, che è la 194. Dall'altro dico che mi sembra anche un po' una tempesta in un bicchiere d'acqua, visto e considerato che io sono andato a leggermi quella mozione. E in quella mozione c'è esattamente scritto, né più né meno, quello che c'è scritto nella legge 194. Nessun attacco alla legge sull'aborto o alla libertà di scelta della donna nella mozione del Consiglio Comunale veronese che dichiara la città scaligera a favore della vita. Così il governatore Luca Zaia entra nel dibattito sulla discussa iniziativa partita dalla maggioranza leghista, ma votata anche dalla capogruppo locale del PD. Le azioni di sostegno alla gravidanza, promosse dal Comune di Verona, nota al Presidente Veneto, non soltanto non sono in contrasto, ma sono espressamente previste dalla norma. La legge parla di centri di aiuto, parla di percorsi di accompagnamento, esattamente quello che c'è scritto in quella mozione, non ho visto nulla di particolare. Qualcuno si è meravigliato che si parla della culla segreta, ma esiste, perché la culla segreta è la mamma che non riesce a tenere il suo bimbo e da quando nascerà lo può lasciare in maniera anonima all'ospedale e quindi sarà avviato un percorso di adozione. E poi tutto il tema dei consultori previsti nella 194, anche questi. Non capisco quindi la levata di scudi generale, si stupisce Zaia, in difesa di una legge che nessuno ha messo in discussione. Dopodiché, se si vogliono dare altri contenuti, li si dovranno vedere scritti nero su bianco, ma tutt'oggi non ci sono. Un venese di 30 anni con numerosi precedenti è stato arrestato ieri pomeriggio in via Paganello a Mestre perché sorpreso a danneggiare auto in sosta forzando portiere e infrangendo vetri. I carabinieri della stazione di Mestre l'hanno fermato e portato negli uffici di via Milanese per i controlli di rito. Durante gli accertamenti però lo straniero, visibilmente infastidito, ha iniziato prima a rivolgere ai militari frasi offensive, scagliandosi poi contro 3 di loro, colpendoli ripetutamente con calci e pugni. L'uomo è stato ammanettato e arrestato anche per lesioni e resistenza a pubblico ufficiale. I militari sono stati visitati e medicati all'ospedale civile di Mestre. Voltiamo pagina, prima tappa del vaporetto in rosa in terraferma, l'appello alle donne: controllatevi il più possibile. Le donne ancora hanno il terrore di fare prevenzione, secondo me, nel senso che hanno ancora paura di ascoltare il proprio corpo, hanno paura delle conseguenze e quindi credo che queste manifestazioni servano proprio a questo, a fare in modo che capiscano che toccarsi il seno, vedere quelle che sono le modificazioni non deve essere fonte di terrore, ma può cominciare a diventare invece motivo per muoversi verso una forma di sanità che offre di tutto.
Prevenire, avere cura di sé, ma anche sapere affrontare un'eventuale malattia è lo scopo principale del vaporetto in rosa che è arrivato in terraferma a San Giuliano per l'intera giornata. Il problema è che quando ti capita una disgrazia del genere, un evento avverso così importante come un tumore, è come se ti cascasse il mondo addosso, quindi la paziente si trova improvvisamente sperduta, si sente sola. Avere la possibilità di conoscere queste organizzazioni come la LILT che ti può aiutare, ti può stare vicina, ti può sostenere, penso sia una cosa molto importante. Il fatto di trovarsi con altre donne, trovarsi con medici che ti sostengono, noi abbiamo addirittura delle professioniste del supporto psicologico, delle psicologhe, poi abbiamo tantissime attività tra cui c'è il Nordic Walking, c'è il teatro dove le nostre pazienti recitano insieme agli oncologi. Le visite sul vaporetto sono gratuite, ma la prenotazione è d'obbligo e sono già tantissime le donne che ne stanno usufruendo. Oltre allo staff medico sono presenti anche le componenti del Trifoglio Rosa, campionesse di Dragon Boat, per raccontare la loro esperienza con la malattia. Lo salire in barca è proprio prendersi uno spazio per se stesse, per stare bene, quindi cerchiamo di trasmettere la positività dell'attività, la positività della vita, la positività del sorriso che ci deve sempre stare comunque, e al di là di quello che ci è capitato affrontarlo sempre, come io dico sempre, con il sorriso, perché credo sia l'unico strumento che ci possa quotidianamente far affrontare la giornata e tutti i vari problemi che tutti noi abbiamo. Noi siamo più di 830 iscritti, nessuno è più vivace e ha più gioia di vivere che non il Trifoglio Rosa, quindi c'è veramente da prendere esempio da queste ragazze, da queste signore che nonostante tutti i problemi hanno una vitalità che appunto ci fa da esempio. Siamo allo sport basket, l'Umana Reyer batte nell'esordio di campionato Torino al Palasport Tagliercio. Si è conclusa 76-75 la prima partita di campionato al Tagliercio in cui l'Umana Reyer ha battuto Fiat Torino. Bramos influenzato Watt torna a disposizione e si parte con Haynes, Stone, Washington, Day e il neoacquisto Widmar. Sono molto contento della vittoria, perché è una vittoria che ci dà certamente un po' di energia positiva, perché rispetto alla condizione in cui siamo, insomma, si è visto in campo rispetto alle difficoltà che abbiamo in questo momento era importante portarla a casa e contro una squadra certamente più in salute di noi, una squadra che già veniva da 3 partite ufficiali, una squadra che in questo momento per noi era la peggiore, atletica, con grande energia fisica, entusiasmo, abbiamo un po' mischiato le carte con la zona, ma siamo poi alla fine andati con pochi giocatori che sono finiti anche con i crampi. Una partita ostica per gli Orogranata, quindi una vittoria più saporita. Ci prendiamo questa vittoria sperando adesso di non avere altri problemi, ma stasera insomma, abbiamo 3 giocatori che sono già in infermeria, Bramos sarà fuori, quindi insomma, la situazione non è delle migliori, ecco perché questa vittoria rappresenta una cosa importante e sono molto contento. Ma non c'è molto tempo per godersi il risultato, perché già domani gli Orogranata saranno nuovamente sul parquet casalingo per la partita di Champions League alle 20:30 contro Salonicco. La manovra del governo sarà al centro della puntata di 20:10 di questa sera. Ospiti in studio Cinzia Bonan, segretario della CISL Treviso Belluno, e Massimiliano Nobis, segretario della FIM CISL Veneto. A seguire poi nuova puntata di Ring che torna puntuale come ogni lunedì sera. Si parlerà della città di Padova sotto attacco di criminali che in 2 mesi hanno assaltato più di 30 negozi. Lo spaccone continua ad agire colpendo esercizi simbolo, ma le bande potrebbero essere più di una. Ospiti in studio Antonio Bressa, assessore al commercio del comune di Padova, e poi i consiglieri comunali alle Luciani della Lega, Leonora Mosco di Forza Italia e Marco Carrai della lista Lorenzoni Sindaco Orizzonti, e poi collegamenti in diretta da Padova con i commercianti colpiti e le associazioni di categoria. Con l'edizione veneziana è tutto, vi lascio come sempre le previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi, buona serata. Ben ritrovati al meteo. Prevale il bel tempo sulle nostre regioni, ma vediamo il dettaglio di martedì 9 ottobre. Sul Veneto sarà asciutto e stabile ovunque, la pressione infatti è in aumento e regalerà alla nostra regione una giornata all'insegna del bel tempo. Ampio soleggiamento su tutti i settori, il cielo sarà sereno o al massimo poco nuvoloso ovunque. Temperature minime tra 12 e 15 gradi.
massime piuttosto gradevoli, comprese tra 21 e 25 gradi. Diamo ora uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Situazione molto simile, anche sulla nostra regione infatti sarà una splendida giornata caratterizzata da un ampio soleggiamento. Non sono previsti fenomeni degni di nota. Il cielo sarà sereno praticamente su tutti i settori. Temperature minime comprese tra 13 e 15 gradi. Valori massimi oscillanti invece tra 23 e 25 gradi circa. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Non cambia di molto la previsione, l'alta pressione garantirà una giornata all'insegna del bel tempo anche sulla nostra regione. Tanto sole dunque su tutti i settori, il cielo sarà sereno salvo per innocui addensamenti sui settori meridionali. Temperature minime tra 13 e 14 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 24 e 27 gradi circa. Dal meteo di Antena 3 è tutto, arrivederci.